Musica O prendi la terra da qui per fare la casa? Vuoi provare a caricare anche te? Molto volentieri, vai Vieni Dai che abbiamo quasi finito Ancora un paio Un paio E ci sei Brava, dai Andiamo Ecco Ariane, la molanza La nostra amica La nostra compagna La tua amica? Sì, la mia amica Prendiamo la terra La buttiamo dentro questa macchina Aggiungiamo sabbia, palia, acqua E quando la accenderai vedrai che viene un impasto Che utilizzeremo da mettere sopra le ballette di palia Sopra i nostri muri Musica Perché Ariane Abbiamo la nostra terra Vieni Peni prima Il bottone lì Perfetto Vai Ce la puoi fare Bravissima Dai Prendi un po' di palia Me la passi E questa Ariane Che parte sarà della casa? Queste saranno le camere per gli ospiti La palia ha questa capacità A tutire i rumori Quindi è un bel vantaggio Nel senso che da una parte all'altra Non senti niente Adesso finiamo questa parte E andiamo avanti con l'intonaco Va bene? Sempre che non smetta di respirare E questo è il lavoro in campagna Ti faccio vedere Quindi prendi un bel po' di terra così E la butti E cerchi di farla entrare così Sto pensando a tutti quelli che mi stanno Antipatici Perché? Perché da gusto Sembra che stai picchia Sì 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 Sì